when the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a guitarandella. When the stars make you drool, just like a pastifazool, that's amore. When you dance down... E mio figlio è fissato col baccalà, io non ci posso far nulla. Eccomi qua. Antonio, ma che succede? Ti sento la mamma. Che c'è? Riesco a trovare la coda dello scorpione. Eh? La coda del portone. La chiave del portone del condominio vostro. Azzi, era una festa in maschera, ma avete detto niente. Lo hai sentito, Gabriella, purtroppo è così. Non è mio. Che mi dici così, questa faccia da deficiente? Non ho capito. Siete da sinistra. Beh, che c'entra che siamo da sinistra? Non hai sentito questo prima? È mio figlio. Io me ne rendo conto, è lui che dovrà farsene una ragione. Si lo farà soltanto. Abbondio. Meno vigliacco. Anche a me. Non così mitologico. Quante lettere? Sicuramente più di 4. Aramis. No. D'Artagnan. Detto che inizia con la... di apostrofo Artagnan. Non è un moschettiere, ma in compenso un grande conquistatore. Alessandro il Grande. No. Aurelio De Laurenti. Conquistatore, non produttore. Beh, ma... è il nome di un grandissimo comandante. Annibale. No. Attila. Sì. Antonio. No. Antonio Marcello. Me lo sono lasciato prendere dal ritmo. Io non riesco a dare il giusto peso a qualcosa che per me va molto al di là del nome di battesimo, per cui va bene. A questo punto ve lo dico io. Ho deciso di chiamare mio figlio Adolf. La mattina dopo, col passo pesante della donna abominevole delle nevi, preparai la colazione per tutti, sempre più convinta che con la mia famiglia non mi sarei mai annoiata.